Giappone ha giustamente, anche per come è costruito lo Shinkansen, che ha questa forma estremamente allungata ed è molto più largo di un treno normale, molto più basso perché è aerodinamico proprio per poter permettere allo Shinkansen di raggiungere velocità enormi senza creare troppo rumore, per questo ha questa forma a becco. Si dice che l'inventore dello Shinkansen un giorno, osservando un uccello di cui non mi ricordo il nome, si accorse che quando l'uccello cacciava i pesci, avendo un becco estremamente lungo, quando entrava nell'acqua non c'erano molti schizzi.